rispira, tra cielo, terra, mare ascolta il rumore del mare che si unisce alla terra la Puglia che ama, sceglie la fiera Promessi Sposi il salone internazionale dedicato all'wedding torna a Bari dal 31 ottobre al 3 novembre nella fiera del Levante con tante novità vai su bari.promessisposi.info e scarica il biglietto d'ingresso Promessi Sposi, Puglia, in love